Sulle soglie del bosco non odo parole che dici umane, ma odo parole più nuove che pallano gocciole e foglie lontane. Ascolta, piove dalle nuvole sparse, piove sulle tamerici salmastre ed arse, piove sui pini scagliosi ed irti, piove sui mirti divini, sulle ginestre fulgenti di fiori accolti sui ginepri folti di coccole eulenti, e piove sui nostri volti silvani.